Stai registrando podcast, ma ti rendi conto che le PLB, quindi le consonanti plosive, sono troppo forti all'interno della tua registrazione e danno fastidio all'ascolto. Come risolvere? Guarda questo video e lo scoprirai. Se stai guardando questo video, molto probabilmente ti sei reso conto da solo che quando registri la voce per il tuo podcast e la riascolti, le PLB suonano un po' troppo forti e questo dà fastidio a te, all'ascolto, quindi immaginati anche al tuo pubblico. Ok, vuoi risolvere questo problema? Oggi ti faccio vedere 3 diverse tipologie di attrezzatura che puoi utilizzare per risolvere questo problema. In questo momento ti sto parlando in un microfono a condensatore, quindi un microfono anche molto più portato a subire il suono delle P e delle P, un microfono con una capsula anche abbastanza grande, Behringer B2 Pro, quindi un microfono non di fascia alta, ma un microfono che costa, se non ricordo male, 100 euro più o meno. Sto entrando in maniera flat, in posizione cardioide, dentro il Rodecaster Pro con un gain di 18, ok? Soltanto 18 perché questo microfono ha una bella spinta. Ok, ma non voglio parlarti di questo microfono perché non è il microfono il centro di questo video. Il centro di questo video sono le PLB, quindi le plosive. Come risolvere questa problematica? In questo video provo a suggerirti 3 oggetti che possono essere utili per ridurre questo problema. Allora, voglio prima farti sentire le PLB, quindi enfatizzandole un po' all'interno di questo microfono senza spugna, in modo tale che tu possa sentire quanto danno veramente fastidio queste consonanti. Allora, podcast, podcast, pizza, pizza, podcast, podcast, pepperoni, pepperoni, p, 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 t, t, b, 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 p, p. Allora, io mi sento sempre un cretino a fare questa cosa nei video dove faccio recensioni di microfoni. Figurati in un video dove mi complico la vita facendo questo. Com'è dura la vita. Allora, hai sentito quanto queste frequenze danno veramente fastidio, ok? Soprattutto se mi stai ascoltando con le cuffiette. Se non lo stai facendo, ti chiedo di farlo. Sentirai degli scoppi all'interno delle cuffiette. Ecco, il tuo pubblico avverte lo stesso fastidio che stai avvertendo tu adesso. Allora, proviamo a capire come risolvere questo problema. Allora, la prima cosa più semplice da fare è questa, cioè utilizzare la spugna. In questo caso questa spugna è quella che esce di default dal Behringer B2 Pro. Ti devo dire la verità, questa spugna mi piace molto, è una spugna molto doppia e mi dà l'idea di assorbire veramente tanto, ma adesso provi ad ascoltare tu con le tue orecchie, con le cuffie, mi raccomando. Prova a inserire la spugna, ti abbasso un attimo il volume per non farti sanguinare le orecchie. Ok, ho inserito la spugna, adesso proviamo a dire podcast, podcast, pizza, pizza, podcast, podcast, pepperoni, pepperoni, p, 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 b, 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 t, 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 p, p. Senti che come suona molto molto meglio? Sicuramente non è che risolve il problema a zero, però sicuramente è meglio, quindi già l'utilizzo della spugna può aiutarti tanto. Quindi se non utilizzi la spugna perché magari non ti piace come sta il tuo microfono con la spugna, mi dispiace, ma devi usarla. Magari sarà più brutto da vedere, forse, ma la spugna, come ti sei reso conto, è fondamentale. Quindi soprattutto se è una spugna buona, consistente, ok? Ci sono alcuni microfoni le cui spugne sono veramente pessime, perché se le guardi in controluce ti rendi conto che sono trasparenti e quindi non hanno nessuna speranza di fermare le P e le B, ok? Quindi se dal microfono che hai comprato la spugna è pessima, ti faccio l'esempio, per esempio lo vedo qui sulla scrivania, lo Shure MV7X ha una spugna veramente brutta, pessima, e l'ho sostituita con una spugna dello Shure SM7B. Ho speso 25 euro, però almeno ho una signora spugna che fa il suo lavoro, ok? Quindi non tutte le spugne che escono di default con i microfoni assolvono alla loro funzione. Questo è il primo metodo, quindi la spugna. Passiamo al secondo metodo. Tolgo la spugna. Ok, ho tolto la spugna, sì, sta registrando ancora. Il secondo metodo, che in realtà è uguale al terzo, è quello di usare il filtro antipop. Però ti faccio vedere, ci sono 2 tipologie di filtro antipop. Partiamo dal primo. Questo qui è il filtro antipop, quello lì, probabilmente quello più utilizzato in assoluto, che ha un disco di plastica con una sorta di rete all'interno che sembra tipo le calze in nylon delle donne. Questo l'ho messo più o meno a
4 dita di distanza dal microfono, e questo sistema, molto economico perché questo qui costa 15 euro se non ricordo male, ma ti metto i link in descrizione dei prodotti che ti sto facendo vedere, diciamo può essere una valida alternativa. Però mi fa piacere se alla fine di questo video poi me lo commenti e mi dici quale secondo te tra queste 3 cose è quella che funziona di più per rigettare le plosive. Facciamo lo stesso stupido test, stupido perché io mi sento stupido, a fare quindi il test delle plosive. Pizza, podcast, pepperoni, Che ne pensi? Rispetto a prima? Rispetto alla spugna? Mi interessa, io non ti dico qual è il migliore, perché poi dipende molto dalla voce, dal microfono, dall'ambiente, quindi è veramente difficile fare questo tipo cioè dire qual è la soluzione migliore, ok? Anche per questo ci sono più alternative. Quindi questa è il classico filtro antipop, costa una quindicina d'euro con disco di plastica e questa sorta di nylon all'interno. Aspetta. In questo video io ti sto parlando di oggetti esterni per risolvere il problema delle plosive, ma c'è una cosa che viene prima, ovvero la tecnica microfonica. Che cos'è in parole povere? Io in questo momento sto utilizzando il microfono davanti alla mia bocca, quindi se faccio podcast, pizza, sentirai queste plosive fortissime, ok? Che cosa puoi fare per risolvere questo problema? Mettere il microfono fuori asse, cioè nel momento in cui tu lo metti di lato, il microfono, e quindi la tua bocca è orientata davanti, quindi il flusso d'aria non andrà a colpire direttamente la capsula del microfono, ma andrà in questa direzione. Quando tu dici ad esempio pizza, podcast, senti che il suono è minore rispetto a pizza, ok? Il suono è minore. Ovviamente io sto enfatizzando tantissimo questi suoni, non credo che tu quando parli esasperi così tanto le plosive, ok? Però questo può essere un buon metodo per evitare appunto che le plosive si sentano così forte. Ok, adesso possiamo riprendere il video. La terza alternativa è questa, che è comunque un disco, come puoi vedere, ma è un disco metallico in questo caso. Anche in questo caso ti metto ovviamente i link in descrizione. Lo metto più o meno sempre a 4 dita di distanza dal microfono e adesso provo a fare sempre il solito test ridicolo. Pizza, podcast, pepperoni, Allora, che ne pensi? Anche questo costa intorno ai 15 euro, forse 20 euro, non ricordo adesso, ma ti metto i prodotti in descrizione. Anche questo può essere sicuramente uno strumento valido. Come dire, l'importante è che tu riesca a risolvere questo problema. Certo, lo puoi fare anche in post-produzione, ma farlo in post-produzione è un po' come dire, prevenire è meglio che curare. Ecco, questo secondo me dovrebbe essere il motto che accompagna la tua registrazione, cioè meglio prevenire, quindi evitare in partenza che ci siano questi suoni fastidiosi, così dopo, in fase di post-produzione, è molto più facile il lavoro, ok? Quindi questo è il senso. Quindi questo video ho cercato di essere quanto più breve possibile per farti appunto sperimentare con le tue orecchie quale può essere il metodo migliore per rigettare le plosive. Rimetto la spugna perché? Perché alcune persone utilizzano sia la spugna che il filtro, ok? Proviamo in questo modo: pizza, podcast, pepperoni, Te lo faccio anche con l'altro. Pizza, podcast, pepperoni, Allora, ti rendi conto che il suono del microfono con la spugna o senza la spugna è diverso, ovviamente, perché la spugna assolve a una funzione. Se aggiungi anche il filtro antipop, come dire, stai andando a tagliare in maniera abbastanza drastica tutte le frequenze basse della voce. Quindi se già utilizzi un microfono come questo, il Behringer B2 Pro, che è molto spostato verso le alte, non hai speranza che la tua voce abbia un minimo di corpo. Quindi ti consiglio di non utilizzarli entrambi, di utilizzarne uno solo.
Se hai questo problema, quindi ti consiglio, piuttosto che aggiungere 1000 orpelli al tuo microfono, fatti un corso di dizione, un corso che ti insegna come parlare al microfono, in modo che risolvi il problema alla radice. Se hai domande, dubbi, curiosità, non esitare a commentare questo video e io ti rispondo nel più breve tempo possibile. Per oggi è tutto, ti do appuntamento la prossima settimana, ma prima di farlo ti chiedo di iscriverti al mio canale, cliccare sulla campanellina in modo da essere sempre aggiornato sui miei prossimi video. Per ora è tutto, alla prossima, buona registrazione, senza plosive.